Buongiorno e ben trovati. Oggi cercherò di rispondere un po' alle curiosità che mi sono state sottoposte nell'ultimo periodo. In particolare mi è stato chiesto cosa ne penso dell'uso delle scarpette, perché dopo che avevo fatto quel video un po' di tempo fa spiegando un pochino il discorso di usare cavalli senza ferri oppure con i ferri, chiaramente alcuni di voi mi hanno chiesto sì, ok, senza ferri, ma cosa ne pensi dell'uso delle scarpette? Bene, allora diciamo così, l'uso delle scarpette spesso e volentieri risolve un po' di problemini. Ora io non voglio rifare il video dell'altra volta, per cui magari andatevelo a vedere, magari ve lo metto qui nelle schede. Fondamentalmente dicevo che non tutti i cavalli possono stare senza ferri, perché dipende da mille cose, no? Abbiamo dei cavalli che oggigiorno non sono più quelli originari per via del DNA, la genetica, la selezione, bla bla bla, una storia di quello che ho già detto, e quindi chiaramente è possibile che ci troviamo di fronte a dei cavalli che senza un aiuto non riescono a poter essere utilizzati normalmente per i nostri scopi, ok? Quindi è diverso se io devo tenere un cavallo là nel campo a non fare niente, oppure se io invece ci devo andare a giro, ci devo fare degli sport o altre cose. Si apre una parentesi, per il discorso degli sport ovviamente è un caso un po' particolare, perché comunque noi riusciamo a tenere sotto controllo qualcosa nello sport. Mi spiego meglio. Se io ho un campo in sabbia, quindi riesco a creare un fondo che è abbastanza buono per essere poi utilizzato con cavalli senza ferri, mentre se io devo andare a fare endurance, quindi stiamo parlando ancora di competizioni, però in una ambientazione completamente diversa, è chiaro che io non posso tenere sotto controllo l'elemento terreno, ok? E quindi in quel caso lì devo optare per una scelta, cioè o metto i ferri oppure comunque gli devo dare un aiuto al cavallo. Non tutti, ci sono dei cavalli che non hanno assolutamente bisogno, ma altri invece che ne hanno bisogno. Non ci si può nascondere dietro il dito di dire sì, ma poi piano piano si abitua. No, ci sono dei cavalli che per genetica non si abitueranno mai, perché sono stati selezionati non per i piedi duri e i piedi ben conformati, ma sono stati selezionati per altre loro qualità. Quindi ci troviamo magari a avere un soggetto che ha 1000 qualità ma quella no, quindi dobbiamo in qualche maniera aiutarlo. Ci vengano in aiuto in alcuni casi degli ausili, tipo per esempio le scarpette o anche altre soluzioni diverse che poi magari vi dico alla fine. Per quanto riguarda le scarpette, ce ne sono veramente 1000 in giro per i negozi e io non mi sento di consigliarvi una piuttosto che un'altra. Io vi dico esclusivamente quello che è la mia esperienza, e fra l'altro è anche limitata la mia esperienza, perché comunque anche se è tanti anni adesso che uso le scarpette, è circa 7 anni che uso le scarpette, non ho avuto la possibilità di provarne 1000, per il semplice motivo che io ne ho provate in questi 7 anni, ne ho provate 4 tipi diversi, ok? E 2 di questi tipi ve li farò vedere oggi, altri 2 non ve li posso far vedere perché l'ho usati non qui, ok? L'ho usati negli Stati Uniti, in altre parti, e non mi ricordo nemmeno la marca, devo dirvi la verità, però fondamentalmente diciamo erano delle buone scarpette. Quindi di scarpette ce ne sono veramente tante, bisogna riuscire a capire qual è quella migliore per il vostro cavallo e per l'utilizzo che poi voi ne andrete a fare del vostro cavallo, quindi dove andrete poi a utilizzarlo, a camminare, se fuori, se in campo, se con un certo tipo di terreno, se ci sono sassi, se c'è il fango, eccetera eccetera. Se trovate un paio di scarpette che vanno bene al vostro cavallo, di solito poi dopo riuscite a usarlo in quasi tutti i tipi di terreni, perché è un po' come la scarpa per il nostro piede, no? È chiaro che vabbè, diciamo, per noi è un pochino diverso, perché non è che posso mettermi una scarpa, diciamo un'unica scarpa per tutte le cose che faccio, se faccio sport, se vado in ufficio, se vado a fare una passeggiata, però, o se vado a fare trekking in montagna. Però insomma è per farvi capire, il problema grosso delle scarpette è riuscire a trovare quella della misura giusta e della conformazione giusta che rimane sempre ben ferma al piede del vostro cavallo. Detto questo, quella che è la mia esperienza, io 7 anni fa, dopo che avevo iniziato a pensare di tenere i cavalli scalzi, cercai di fare tutta una serie di ricerche per trovare una scarpa che fosse longeva e che mi desse tutta una serie di garanzie sulla sua qualità e anche comfort per il cavallo. Approdai, diciamo, su un sito americano dove vendevano questo tipo di scarpa, che era una scarpa che in una sua variante veniva utilizzato anche da persone che facevano competizioni di endurance, ok?
questo tipo di scarpa è la Renegade. Io non prendo un centesimo dalla Renegade, per cui voi potete essere liberi di vi fa piacere, non vi fa piacere, questo non mi interessa, io vi dico qual è la mia opinione. Mi trovai di fronte a quel tipo di scarpa lì, la scelsi, la comprai, fra l'altro all'epoca non la vendevano neanche in Europa, quindi la comprai direttamente da un sito negli Stati Uniti, proprio dal sito della Renegade. E io mi sono trovato bene, ok? Allora, la qualità della Renegade è buona, perché fra l'altro non mi ricordo bene dove, trovai scritto da qualche parte che erano garantite che duravano 500 miglia, non so adesso se la garanzia era solo una trovata pubblicitaria oppure realmente è così. Fatto sta che sono scarpe di buona qualità. Ora, come sempre quando io faccio video deve passare un aereo, quindi o passa un aereo o c'è uno col trattore o c'è uno con la motosega. Per cui mi dispiace, ma è così. Ci devo avere l'appuntamento io oppure loro mi spiano e quando faccio il video passano. Quindi, allora, questa qui sono le Renegade. Allora, queste qui sono colorate, poi ovviamente ci sono anche nere, ci sono anche di altro colore, vabbè, insomma, quelle lì sono scelte, ma non sono colorate così perché uno dice gli piace di più avere un colore piuttosto che un altro, è semplicemente perché si trovano meglio se uno le perde. Cioè, se noi andiamo in bosco e le perdiamo per qualsiasi motivo, un cavallo può perdere un ferro, può perdere anche una scarpetta, si prende con il posteriore, se la sfila, ok? E poi cosa succede? Se io non me ne accorgo subito, poi dopo cercarla è un po' un problema. Allora, se le dovete comprare, a prescindere dalla marca, cercate di comprarle non le classiche nere o come qualcheduno ho visto le compra verdi. Insomma, è un po' difficile poi trovarle se le perdi nell'erba, quindi cercate di prenderle di colori che difficilmente si trovano in natura, soprattutto se le comprate come la stragrande maggioranza della gente le compra se ci deve andare a fare passeggiate oppure a lavorare fuori. Per esempio, io quando ero in Colorado da pet, noi si lavorava fuori, si spostava i vitelli, insomma comunque si era sempre fuori la stragrande maggioranza del tempo a contatto con i vitelli, ok? E alcuni cavalli gli si metteva le scarpette, okay? Quindi non è solamente un discorso di andare a fare passeggiata, ma io posso andare a fare anche una gara di mountain trail, posso andare a fare qualsiasi cosa, ok? Però al di là di questo, se li dovete comprare tanto costano uguale, di solito costano uguale, prendetele di un colore che sia facilmente riconoscibile se le perdete. Com'è che funzionano queste scarpette? Io vi parlo di queste, poi ovviamente ognuno ha i suoi sistemi. Queste sono valide perché hanno questo sistema qua davanti. Ora, per coloro che ascolteranno questo video in podcast e quindi non potranno vederle, ve lo descrivo. Hanno praticamente una parte in plastica davanti che si stringe quando io tiro lo strap, che passa attraverso due fibbie che sono poste proprio sulla parte anteriore della scarpa. Okay, io tiro lo strap, la parte in plastica si stringe e aderisce al piede del cavallo. Lo stesso accade per questa parte qua di dietro. Ora io le tengo unite per tenerle appaiate, però questa parte qua di dietro praticamente funziona alla stessa maniera. Questa si appoggia sui glomi, una volta che ho infilato il piede qua dentro, questo va a appoggiarsi sui glomi, questo passa davanti, va di nuovo a infilarsi, poi mi casca in terra tutto, va a infilarsi qua dentro questa fibbia, torna indietro, lasciamo guanti qua, tanto non me ne faccio di nulla, e lo blocca così, ok? Quindi qua c'è il piede del cavallo, così. Questo deve essere lente e serve semplicemente per tenere un po' in posizione la protezione dei glomi, e questo invece deve essere strinto e funziona un po' come la sella, cioè la metto, la stringo un po', faccio fare 2 passi al cavallo e poi la stringo di nuovo, in modo che il piede dentro sia assestato e rimane tutto molto aderente. Io queste le ho usate sia sulle pietre, sulla strada classica, strada bianca, sui sassi tondi che ci sono lungo i fiumi, nell'attraversamento di fiumi sciattoli, l'ho usata nel fango, ok? Anche fango appiccicoso, quindi roba non di 2 cm ma roba di 6-7 cm dove ti ci infila tutto il piede dentro il cavallo. L'ho usata al passo, trotto e galoppo. È chiaro che se io la do per il galoppo e non è la scarpa esatta oppure l'ho messa un pochino male, è molto più facile perdere questa che un ferro, ok? Il ferro, a meno che non sia lente perché è a fine ferratura, oppure che se lo prende con piede dietro non è che lo perdiamo. Questa ci sta che se non l'abbiamo messa bene, oppure magari abbiamo fatto molto fango prima e quindi si è un po' allentata, ci sta che se io faccio
una galoppata un po' forte, come mi è successo una volta a me con Eros, mi è toccato poi scendere e andarla a cercare in bosco perché l'aveva tirata via. Quindi sono scarpette, ok? Non è sicuramente saldo come un ferro, però io ci ho fatto di tutto, ci ho anche galoppato, ci ho trottato anche per lunghi periodi, ci sono andato in montagna, in pianura, da tutte le parti, ok? Io in questi 7 anni l'ho usate veramente, tant'è che ne ho dovute comprare un altro paio, perché queste qui erano quelle vecchie, che come vedete sotto sono un po' parecchio consumate. Non credo di essere arrivato a fare le 500 miglia come dicano loro. La parte sotto non si consuma tanto, più che altro sono quelle che si rompono, sono questi tiranti qui in acciaio. Mi sono rotto una volta sola su questi qui che hanno 7 anni, e gli strap, anche questi qui dopo un po' perdono l'aderenza, però li danno nella confezione di solito, almeno l'ultima volta che l'ho comprata, questa qui è di un annetto fa, li danno insieme alla confezione. Quindi in sostanza io mi sono trovato bene. Ci sono anche altre scarpette, tipo per esempio queste, che sono abominevoli per la mia opinione, però in realtà possono essere anche utilizzate, ma in determinate occasioni. Per esempio queste qui io le chiamo le scarpette di salvataggio, cioè vado con il mio cavallo, perdo un ferro, gli metto questo per tornare a casa. Oppure ho da fargli una medicazione particolare che lo devo tenere in box, non voglio che mi ci vada lo sporco, eccetera eccetera, gli metto una scarpetta di questo genere. Questa, se provate a usarla qualche ora, nella parte qua di dietro la prima cosa che vi danneggia il cavallo, cioè vi fa un'escoriazione, quelle che vengono chiamate tecnicamente fiaccature sulla parte di dietro del cavallo. Quindi fate molta attenzione a ciò che comprate, perché può essere veramente una spesa inutile. Ci sono scarpette da 50-60 euro e scarpette da 300 euro. Non è che quelle da 300 euro devono essere per forza le migliori e le giuste per il vostro cavallo, ma sicuramente sono di una qualità e c'è un progetto dietro che spesso e volentieri non ha assolutamente nulla a che vedere con quelle da 70-80 euro. Vi faccio l'esempio di questo caso qua. Queste sono scarpe che io ho pagato un'ottantina di euro a coppia, e queste sono scarpe invece delle Renegade che costano, se non mi ricordo male, intorno ai 275 euro a coppia, ok? Poi questi sono i prezzi che ho pagato io l'ultima volta che li ho comprati, magari adesso sono cambiati, non lo so. Quindi cosa dire? Sì alle scarpette, fate molta attenzione a cosa comprate. Un'ultima cosa, ci sono dei cavalli che una volta che hanno oltrepassato il periodo di transizione non ne hanno magari più bisogno. Nel periodo di transizione non necessariamente dobbiamo utilizzare per forza le scarpette, ma ci sono anche altri ausili per la deambulazione del cavallo, e adesso ve ne farò vedere uno che è quello che secondo me è il migliore in assoluto, però può darsi anche che ci siano altre cose che io non conosco che siano altrettanto valide, no? Vi dico quello che è venuto fuori raffrontandomi un po' con quelli che sono i professionisti con cui ho lavorato e mi sono trovato a confrontarmi negli anni. Una parentesi voglio aprire per quanto riguarda il periodo di transizione. Una volta che io tolgo ferri al cavallo, perché ho preso quella decisione lì, sappiate, e lo sapete già sicuramente, che c'è un periodo, chiamato appunto periodo di transizione, in cui il piede si deve in qualche maniera rimettere un po' in ordine. Ok, non sto qui a specificare, non saprei neanche spiegarvelo bene, dovete sentire un professionista che ve lo spiega per bene. Comunque le strutture del piede devono riabilitarsi e tornare di nuovo a svolgere tutte le loro funzioni in maniera appropriata. Cosa succede? In quel periodo lì possono uscire fuori vari problemi. Ci sono dei cavalli che togliete ferri come se fossero ferri, non hanno avuto mai nessun problema, altri invece che hanno appunto questo periodo di transizione che può durare anche a lungo, può durare anche un anno o più. Ok? Perché come al solito dipende da un miliardo di cose, dipende dall'alimentazione, dipende da come li tenete, se li tenete in paddock, se hanno la possibilità di muoversi, se li tenete in box, eccetera eccetera eccetera. Quindi non mi sto a dilungare su questa parte qua. Quello su cui vi volevo far riflettere è che se io compro un paio di scarpette per il periodo di transizione, è facile che io alla fine del periodo di transizione le debba buttare via, ok? Perché, direte voi? Perché nel periodo di transizione il piede subisce delle modifiche e a volte queste modifiche possono essere anche importanti. Fondamentalmente una cosa che si vede che capita spessissimo è che il piede si allarga. Una volta che il piede si è allargato, quella scarpetta che io avevo comprato così precisa e perfetta per il piede del mio cavallo, che mi stava in tutte le condizioni possibili e immaginabili, ci poteva andare anche al galoppo a 100 all'ora, non le perdevo,
ecco che non gliele metto più. Quindi dovete sempre ricordarvi questo: nel periodo di transizione non vi merita comprare delle scarpette, ma vi merita utilizzare altre soluzioni. Torno subito, vado a prendere l'altra soluzione e ritorno e continuo. Eccomi qua. Questa qui è non è una scarpetta ovviamente, Questo qui è il calco di una resina che era stata messa a un cavallo e che poi ha perso il cavallo. E quindi vi faccio vedere, qui fate conto che qui dentro c'è il piede del cavallo, così, ok? E non è che viene costruita e messa al piede del cavallo così, questa viene come se fosse una fascia che viene messa intorno al piede del cavallo e passata sotto, e una volta che dopo pochi minuti, tipo un paio di minuti, diventa dura a questa maniera e rimane ferma al cavallo. Ci sono due piccole viti qui e di qua che tengano fermo ancora in maniera maggiore la resina al piede del cavallo, e questo qui è un bel ausilio perché a questa maniera io riesco a dare un supporto duraturo al piede del cavallo nel periodo di transizione. Poi c'è qualche cavallo che le perde dopo 20 giorni e qualche cavallo che invece gli restano anche un mese e mezzo, però normalmente nel periodo di transizione, a sentire quello che dicono i professionisti, bisogna stargli un pochino addosso al piede del cavallo, nel senso bisogna curarlo un pochino di più, quindi magari una volta al mese uno lo deve ricontrollare, eccetera eccetera, e quindi vengono poi sostituite queste qui, no? Nel periodo di transizione questo qui gli danno un bel supporto, gli rendano il piede meno mobile, ok? Perché poi il problema non è tanto che è morbido sotto, perché sotto più o meno è sempre uguale il piede, il problema è che fa questi movimenti qui che normalmente il ferro non glieli fa fare così bene, e quindi questo gli dà un pochino di contenimento. Fa le veci del ferro ma non è un ferro. Perché? Perché questo qui è stato studiato apposta in modo tale che abbia più o meno la stessa flessibilità dell'unghia, e quindi riesce a contenere l'unghia, a dargli un bel aiuto al piede del cavallo. Il cavallo riesce a camminare molto bene con questi qui, però nello stesso tempo permette all'unghia di espandersi e comprimersi, che è il movimento dell'elaterio di cui tutti più o meno che si intendono un po' di barefoot conoscano già. E quindi è una bella soluzione, perché io non devo comprare le scarpette, ho un piede che mi cambia mese perché sta riadattandosi alla nuova situazione, e ogni mese io rimetterò queste resine fino ad arrivare al punto in cui un bel giorno la transizione, il vostro pareggiatore vi dirà che secondo lui è il momento. A quel punto smetterà di mettergli la resina e continuerà a fare l'ultimo pezzetto di transizione senza resina. È un po' come un aiuto, un avviamento, e poi la parte finale la fa da solo. Cosa aggiunge oltre a questo? Ma che, come ho detto all'inizio, è una scelta importante, nel senso, io non mi sento di dirvi fatelo o non fatelo la scelta di mettere il cavallo senza ferri. Dovete informarvi bene, sapere bene quali possono essere i vantaggi e gli svantaggi, e dovete cercare di capire se ve la sentite di convivere con tutta una serie di attenzioni che dovrete avere al momento che decidete di fare questa scelta. Per il benessere del cavallo ovviamente è meglio senza ferro, questo chiunque ve lo dirà, anche i maniscalchi vi dicano questa cosa qua, però non sempre, ci sono dei casi particolari dove bisogna dargli un aiuto importante, e allora a volte anche il solo pareggio non è sufficiente. Comunque questa cosa qui è una cosa che dovete chiederlo magari al vostro professionista, anche la sua opinione, a quello che vi chiede, a quello che vi segue il cavallo. Magari sentite più di un'opinione. Come io dico sempre, i cavalli sono come fiocchi di neve, no? Sono tutti simili ma nessuno uguale, quindi non necessariamente come mi sono trovato io con i miei cavalli vi dovete trovare anche voi con i vostri, quindi cercate di prendere più informazioni possibili, di ritagliarle su misura per quello che è il vostro cavallo e l'utilizzo che ne fate del vostro cavallo, e poi dopo, una volta che avete preso una decisione, andate avanti per quella decisione. E spero che anche questo video vi sia stato d'aiuto, o almeno vi abbia fatto riflettere su alcuni aspetti che possono essere, come in questo caso appunto la gestione del piede del cavallo, e noi ci vediamo alla prossima puntata.